Pablo Neruda, o terra, aspetta, riportami o sole al mio destino agresta, pioggia del vecchio bosco, riportami il profumo e le spade che cadevano dal cielo, la solitaria pace d'erba e pietra, l'umidità dei margini del fiume. Il profumo dell'Ari, c'è il vento, vivo, come un cuore che palpita tra la scontrosa massa della grande Araucaria. Terra, ridammi i tuoi doni puri, le torri del silenzio che salirono dalla solennità delle radici. Voglio essere di nuovo ciò che non sono stato, voglio imparare a tornare così dal profondo che fra tutte le cose naturali io possa vivere o non vivere. non importa essere un'altra pietra, la pietra oscura, la pietra pura che il fiume porta via. O terra, aspetta, Pablo Neruda.